arriva ciappalo ciappalo ma perché non te la finifunda se non vedi la strada per colpa tua vedi cazzo cazzo e dove qui cazzo e siamo qua eh ma ciò che ho inizio vai riprendi e rimbordo comunque non lo fai fai di qua ma arrivi in ingali vorrei sopprimi non lo vedi io non faccio la qui però eh c'è ma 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 hai visto la madonna in quel momento lì hai visto la madonna in quel momento lì trova sotto chi tocca vito ah perché tocca qualcuno anche dai fai vedere a mo come l'altro giorno vai Robby vai Robby non ti ho beccato prima devo beccarti adesso eh non gli devi dare sul sasso eh gli devi dare prima eh perché sul sasso ho visto il giro seve che gli è scappata via tutti sul terreno su di loro uno er就會 con per le la Grazie a tutti. dai che ti prendiamo, ti prendiamo però là c'è casco, sei già lì così scendi da questo, fallo te dai se gli dai troppo lì si è fregato non vuole, adesso c'è il pulito, basta che ci spiano un po' sotto andiamo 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 la prossima volta